Del mondo antico e del mondo futuro era rimasta solo la bellezza. E tu, povera sorellina minore, quella che corre dietro ai fratelli più grandi, e ride e piange con loro per imitarli, e si mette addosso le loro sciarpette, tocca non vista i loro libri, i loro coltellini. Tu, sorellina più piccola, quella bellezza l'avevi addosso, umilmente, e la tua anima di figlia di piccola gente non ha mai saputo di averla, perché altrimenti non sarebbe stata bellezza. Sparì come un pulviscolo d'oro. Il mondo te l'ha insegnata, e così la tua bellezza divenne sua. Dello stupido mondo antico e del feroce mondo futuro era rimasta una bellezza che non si vergognava di alludere ai piccoli seni di sorellina, al piccolo ventre così facilmente nudo. E per questo era bellezza, la stessa che hanno le dolci mendicanti di colore, le zingare, le figlie dei commercianti, vincitrici ai concorsi a Miami o a Roma. Il mondo te l'ha insegnata, e così la tua bellezza non fu più bellezza. Ma tu continuavi ad essere bambina, sciocca come l'antichità, crudele come il futuro, e fra te e la tua bellezza posseduta dal potere si mise tutta la stupidità e la crudeltà del presente. Te la portavi sempre dietro, come un sorriso tra le lacrime, impudica per passività, indecente per obbedienza. L'obbedienza richiede molte lacrime inghiottite, il darsi agli altri troppi allegri sguardi che chiedono la loro pietà. La tua bellezza sopravvissuta dal mondo antico, richiesta dal mondo futuro, posseduta dal mondo presente, divenne così un male. Ora i fratelli maggiori finalmente si voltano, smettono per un momento i loro maledetti giochi, escono dalla loro inesorabile distrazione e si chiedono: è possibile che Marilyn, la piccola Marilyn, ci abbia indicato la strada? Ora sei tu la prima, tu la sorella più piccola, quella che non conta nulla, poverina, col suo sorriso. Sei tu la prima oltre le porte del mondo, abbandonato al suo destino di morte.